Non avrò pace. Con forza devastante. Darius, non vali niente. Non soppare la mano di Noxus, codar, e ti ritrovi un moncherino. Noxus! Noxus, sei un macello, io non ho il generale. Non fare error, Darius. Non mi fa niente. Darius, non vali niente. Poi mi aiuti. Sente a lento. Come va di niente. Non mi fa niente. Non mi fa niente. Non sconga la mano di Noxus. Per essere troppo risponde. L'area ora in tempo. Grazie a tutti. Allunga il corpo su su e viene proprio un moncherino. Mai da rendersi. Non voltare le spalle e fa' attenzione al corso. Non vuoi niente. Non approfondire. Non vuoi niente. Non vuoi niente. Mostra la vita. Ti porto un bel peso sulle spalle. Vedrò di recuperarne altri. Non sopporti. Od armi. Sempre all'erba. Un noxus sarà grave. Il mio obiettivo è chiaro. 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 Mostra la vita. Avrò pace. Alla prossima. Alla prossima. Sì, pentirà. Guarda. Non va ad erro. Il mio obiettivo è chiaro. Noxus sarà grande. Noxus. Noxus non c'è. Noxus. A voi mi aiuti. Noxus avanti! Noxus non c'è. Allunga la mano di ovità e ti ritrovi un moncriato. Ammira la vera porta. Noxus non c'è. Ah, Darius, non vali niente. Sempre a lei. Con forza devastante. Non sopporti, codarmi. Darius, non vali niente. Non sopporti, codarmi. Sempre a lei. Non mollate. Non sopporti, codarmi. Sembra. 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 Unho! Prendi! È pericoloso andare in giro da soli. Noxus sarà grande. Alla battaglia! Sfruttare ogni debolezza. Allunga la mano di Noxus. Poi mi aiuto. Allunga la mano di Noxus. Allunga la mano di Noxus. Allunga la mano di Noxus. Non avrò pace. Allunga la mano di Noxus. Allunga la mano di Noxus. Allunga la mano di Noxus. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.